Speranze Digiunavo e vedevo tanto Occhi spalancati e vedevo nulla Dentro un buco nero come un pozzo Riemergo, ricado Di cosa ho bisogno non so Ma alcune vite precipitano nel vuoto Questo lo so Certi cieli senza stelle Per tanti anni nessuna stella per me Respiri corti in un corpo vuoto Se risalgo vedo ancora azzurro Qualche speranza c'è che io vada dove devo andare Grazie a tutti